Sì, bravo! Laia e laia! Laia! Daniele, attento! Dai! Lai Valario, due a zero! Dai! Dai Valario, due a zero! Dai, dai, un po' su! Su di là! Non di qua! Di là! Di qua! Di qua! Dai! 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 Dico, tirate su! Dai! Dico, tirate su! Dai! Dai, Daniele! Leo! Su Dico, su! Avanti! Avanti! Dai! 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 Dai, Nico! Dai! Su, su, Nico! Tira la su! Dai! More! C'è... Tira la su! Tira! Paulo! Tira! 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 Tira!